Focaccia, omaggio Focaccia, omaggio Eh, poi? Le pizze, le pizze, vediamo che pizze ci sono Ma non so quale sono le pizze Eccole Funci, Napoli, Chile Sì, ma grida Parmigiana, genovese, ricotta Adesso basta Poi? Ma, ma, ma non so dove l'ho arrivato Leggi gli ingredienti Quali sono? Accanto al rosso, quello scritto nero, sono gli ingredienti della pizza Ah, pomodoro, mozzarella Mi sa che è quella che vuoi tu, vero? Sì. E poi? Braccio di ferro. La pizza a braccio di ferro. Vengono i muscoli dopo. Poi? Alessandro. Alessandro! Grida. Mozzarella, televisana, zola. Questa è la pizza dell'Alessandro. Sì, sì. Pintel, pomodoro, mozzarella, olive, peperoni. Brue.